Io non vi ho fatto niente, non vi conosco, adesso lasciatemi dormire, mi fa male la testa. Josh tenta di riaddormentarsi, si sdraia, ma non ci riesce. Due anime cercano di farlo rialzare, con decisione, ce la fanno. Le stesse anime si dispongono al semicerchio, e se lo passano l'uno con l'altra, come un gioco, dove la palla è Josh, e dove lo scontro diventa più intenso. Due anime alla volta lo affiancano come due soldati, la prima che arriva lo lancia a posto alla seconda anima, come la pallina di un flipper. E così via, e via, poi tornano al loro posto. Davvero non ricordi? Avevi bevuto così tanto? Ci hai visti? Io credo di no. Non mentire. Non è giusto. Come hai fatto a non vederci? No, non è giusto. Ci hai tolto dal mondo. Ci hai tolto la vita. Ci hai tolto l'anima. Quella sera, tu e la tua maledetta macchina. Lo senti? Il rumore delle lamiere, come una pistola che spara. Bang! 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 Il peso delle nostre vite. Lo senti? Io, io, no, non ricordo. Non ricordo. Non volevo fare niente di mano. Mi manca dormire fino a tardi. Mi manca amare. Mi manca pettinarmi i capelli. libertoli. No faccio.